lascio piena libertà alla sorella Adrienne di illustrarci questo lavoro e poi inviterà il fratello François Compaoré a porgerci il consiglio della parola di Dio. Pace a voi, io sono una persona allegra. Grazie Gesù. Quando mi stavo suicidando invece piangevo tutti i giorni, invece il Signore ha trasformato il pianto in gioia. E da 40 anni sono nella gioia, scusatemi ma non riesco a spegnermi, pertanto allora vi racconto la storia del Burkina Faso. Lui è mio figlio, color cioccolato, l'ho adottato. Insieme facciamo un bel cappuccino. È successo che François è pastore, si chiama François Xavier Compaoré. È pastore già dall'83 in Burkina Faso, un pastore molto impegnato, veramente a 360 gradi. E a un certo punto il Signore gli ha fatto capire la necessità di conoscere la lingua inglese. Pertanto è andato alla IBTI in Inghilterra, dove c'era anche mio figlio 18enne, che invece di andare a fare scienziato con una borsa di studio si è consacrato ed è andato a studiare la parola di Dio e si è laureato in teologia in inglese. Ed era un cattivo studente da giovane. Quando mi diceva mamma ho pensato di non studiare più, di andare a lavorare con papà, gli ho detto hai due scelte, ci vai con le buone o con le cattive, perché il Signore non ha figli ignoranti, almeno la maturità, poi deciderà. Infatti ho fatto bene perché grazie alla nostra serietà ha potuto trovare se stesso, perché si sa che nell'adolescenza viene un bel pasticcio della vita. Allora prima che si perdano delle opportunità che non si possono riprendere, i genitori devono vegliare e sapere esattamente indicare la via per i propri figli. A parte questo sono grandi amici, subito si sono piaciuti tutti e due. Simon stima enormemente François. Adesso mio figlio ha 32 anni, è pastore già da 8 anni in una chiesa, è primo pastore di una grossa chiesa a Blackburn, tra Manchester e Liverpool, e lo vedo ben poco, una settimana all'anno, ma sono felice. Conoscendosi lì, essendo amici, quando chiude la scuola biblica tutti gli studenti tornano a casa. Lui aveva già una moglie e 2 figli in Burkina Faso e per mantenerli andava a friggere a McDonald's le patatine e mio figlio pur per pagarsi i libri che erano costosissimi e erano sempre insieme. E così mio figlio un giorno mi scrive un messaggio, un'email e mi dice mamma guarda mi dispiace perché François è un bravissimo fratello e non so dove andrà a finire, cosa dice? Lo facciamo venire a casa. Allora casa mia, 3 piani di casa offerte da Dio, con la casa del profeta, 9 posti a dormire. Ho detto Simone, ma è stato un problema, digli di venire. Così è venuto a casa e amore a prima vista. Beh, io di lingua francese, non avevamo problemi. Comunque a casa si parla anche l'inglese, visto che i miei figli parlano perfettamente l'inglese. E mio marito e io, mio marito era pastore, si è tolto da pastore, forse è raro che un pastore si toglie da pastore dopo 3 anni, perché non era la sua chiamata, la nostra chiamata erano gli adolescenti. E così abbiamo fatto, non so se lo conoscete, lo scoutismo, i righe, i ragazzi in gamba, ecco, siamo noi i promotori. E per quasi 35 anni ci siamo occupati di dare a questi ragazzi uno scopo e insegnarli a vivere insieme e a cercarsi loro invece di andare a cercare il mondo. François, uguale, è andato in Francia ai suoi tempi a fare dei corsi di specializzazione per scoutismo in Bretagna e allora avevamo molte affinità, non solo il francese, lo scoutismo, non solo la parola, non solo la passione per Cristo, ma anche l'amore e la gentilezza. Pertanto ha conquistato il nostro cuore. Poi un giorno lui parlava a casa e io vi voglio incoraggiare a ospitare in casa vostra perché io ho albergato degli angeli e lui è uno di questi. Mentre si parlava mi raccontava che stava cercando di aprire una chiesa in un quartiere musulmano dove lo sfidavano con la morte proprio. E credetemi, con la morte. Dicevano che se lui avesse fatto una chiesa evangelica in quel quartiere sarebbero morti tutti, avrebbe fatto scorrere il sangue e il fuoco. Pertanto non c'era dubbi, e anche a Brevio, ma credetemi è stata una guerra che facevano. Ma il Signore, dopo che lui e sua moglie sono andati a pregare
per 15 giorni e digiunare, il Signore apre le porte a loro. Cosa ha fatto il Signore? Quando uno dà fastidio ai figlioli di Dio, il sindaco che non voleva dare i permessi, lo fa andare via. È stato tirato fuori, non era più sindaco da un giorno all'altro ed è entrata una donna che ha detto no, anche se io sono musulmana, questo è un diritto, gli tocca di diritto, gli darò questo terreno. Allora non vi dico, la guerra. E lo stesso, preghiere digiuni, via, si fa la chiesa, cerca per 3 volte di costruirla, come aveva pochissimi mezzi, i mattoni lì sono fatti di fango un po' come ai tempi degli egiziani, insomma fa questi muri in una chiesettina piccola, non riesce ancora a mettere il tetto perché costa caro il tetto, così ogni volta crollava la chiesa, una volta, 2, 3, al quale lui mi disse questo mentre mangiavamo e io, quando è Dio che ti tocca, non solo passa qua, ma viene qua, rimane lì nel cuore e ti chiedi come posso fare per aiutarlo. Signore, ma è possibile che non si possa fare sta chiesettina per una questione di tetto e magari pochi soldi? E non dico niente. In quel periodo mio marito, che ha un'azienda idraulico, vedevo che faceva fatica a pagare la scuola biblica, pertanto ho detto, senti Claudio, io ho smesso di lavorare quando ho avuto i miei figli perché volevo educarli io e godermeli, perché io ero sterile, dopo 12 anni ho avuto dei figli e allora ho lasciato, io ero dirigente, avevo un grossissimo stipendio, ma ho lasciato tutto e ho affidato la mia vita, la mia famiglia a Dio. Però vedendo che mio marito facesse fatica, ho detto, senti, ritorno nel mondo del lavoro, giusto quello che serve per darti una manina e poi me ne ritorno a casa. Oramai erano grandi, va bene, e subito trovo lavoro. Io ancora a 60 anni mi cercavano. Quando uno studia trova lavoro e poi quando ha Dio dalla sua parte è sicuro. Poi sono tornata nel mondo del lavoro, io sono contabile, quando mi è arrivata la mia prima busta paga la guardavo, era tanto che non ne vedevo una, ma guardate è stupido, ma io sono un po' una bambina, anche alla mia età, a 66 anni ancora, io sono una trentenna. Guardavo questa busta paga e dicevo, oh Signore, come sono contenta di poter aiutare mio marito. Ho una gioia a pagare la scuola biblica a mio figlio, mi sento utile adesso che sono grande. Che gioia sta prima busta paga. Me la guardavo tutto, una voce potente mi scende dentro, io conoscevo la voce di Dio. E dice, ma saresti disposta a dare tot per François ogni mese per sostenere il suo ministero? Oh, dico, io sì, aspetta Gesù, chiamo Claudio, chiamo mio marito perché faccio veramente così e chiedo a mio marito se era d'accordo. Sì, non c'è problema, io e mio marito veramente le coppie unite nel Signore sono straordinarie, siamo una potenza noi due insieme, siamo completamente diverse, loro ci conoscono. Io sono tutta chiacchierone, lui è un silenzioso, o uno che medita, uno che parla con se stesso, che quando gli parla è lontano, devi richiamarlo, Claudio, a me gli occhi, però per le cose di Dio siamo belli svegli. E così abbiamo detto di sì, e non solo noi, hanno detto di sì anche i miei figli, mio figlio in quel periodo e mia figlia già cominciava a lavorare, davano le loro decime. E così noi in famiglia abbiamo deciso di adottare il suo ministero e così abbiamo fatto il tetto. Beh, insomma, la chiesa è da 30 membri, adesso siamo 500 e qualcosa. L'abbiamo raddoppiato, ma non ci stiamo più, specialmente quando ci sono delle manifestazioni e si deve andare nel cortile perché non ci stiamo più. Così abbiamo avuto la bella idea di costruire una chiesa di 2000 posti, tanto per stare nel largo, ma la riempirà molto velocemente perché è un evangelista. E io amo gli evangelisti perché sono un evangelista anch'io. Io amo quelli che si danno veramente anima e corpo per la salvezza delle anime. Pertanto ci intendiamo benissimo. E da lì è iniziata la nostra avventura. Ecco, dal 2004 adesso io sono andata in Burkina Faso da sola perché mio marito lavorava e grazie a mio marito che io posso avere un ministero. Ho un uomo intelligente, non manca mai niente a casa. Quando parto riempio il congelatore di ogni bene, ma vado se il Signore mi dice di andare. Anche perché parlo il francese ed è importante che tenevo dei rapporti.
Così ho potuto vedere la realtà sul terreno. A dirvi la verità, quando sono arrivata in Burkina Faso la prima volta, oh Signore, il shock che ho avuto. E ho detto, ero pronta, ma ho avuto un grande shock. Tanto che ho detto, oddio, cosa faccio qua? Devo tornare, sono incapace, io non sono in grado. E invece poi il Signore, come sempre, ha spianato le strade e mi sono innamorata di questo paese e di questo popolo. Il Burkina Faso vuol dire uomini integri. E io ho conosciuto, sono uomini integri, e specialmente i cristiani. Sono straordinari, hanno una grande moralità. E così lavoriamo insieme da tanti anni. Adesso il Signore mi ha costretto a fare un onlus, perché adesso abbiamo costruito altre chiese e abbiamo scelto un quartiere che è completamente abbandonato da tutti, dove ci sono migliaia di bambini, migliaia di persone, dove voi andate lì, sono delle case, sentite, sono dei buchi, somigliano a delle case, ma quando piove molto, come sono fatte di fango, spesso crollano, non sono fatti come le nostre. Pertanto François ha scelto, perché è guidato da Dio, questo terreno. Sopra c'è un baobab e ho detto che le mie ceneri andranno dentro al baobab. Amo quel baobab, lui lo sa. E così abbiamo cominciato a costruire una chiesa. Allora, mezzo musulmana, non c'è un cristiano lì. E abbiamo costruito la chiesa e indovinate nella chiesa cosa c'è? Ci sono 13 bambini, figli di musulmani, le bambine hanno pure il velo in testa, perché loro le lasciano venire nella nostra chiesa e noi iniziamo, almeno lì, iniziamo la chiesa con la scuola domenicale. Poi i figli richiamano i genitori che vengono uno a uno e poi nascono delle grandi chiese, perché Dio è speciale, sa come far arrivare lì le persone. E così abbiamo deciso di costruire anche una scuola completa, tutte le elementari. E così la scuola è a metà. Deve essere finito il tetto e tutto l'arredamento e vogliamo che sia finita per ottobre. Cioè ottobre deve essere partire. Ma come non basta, noi diamo il Signore, diamo la cultura e diamo la sanità. Così abbiamo un progetto di un ospedale su 2 piani, con dentro di tutto. E Dio ci aiuterà. Non abbiamo ancora messo la prima pietra, ma io lo vedo già. Non so se lo vedrò finito della mia vita, non mi interessa perché l'opera è di Dio, sono solamente uno strumento, ma so che questa è una visione che ho, che abbiamo e va avanti, perché è il Signore che porta avanti l'opera. Il Burkina Faso è un paese prettamente musulmano, il 70% è musulmano, pertanto immaginate voi. Poi c'è una cosa che non si spiega, malgrado che sia il 70% musulmano, ultimamente fanno le elezioni del presidente e dei cristiani, è cattolico ma è cristiano, e nel governo ci sono molti figli di pastori. E questo è un miracolo, perché dico io, se sono il 70% musulmani e l'hanno eletto col 56%, io sono contabile e so fare i conti, c'è qualcosa che non quadra, vuol dire che i musulmani non sono estremisti, sono stufi di essere imbrogliati, sono stufi di essere derubati e sanno che i cristiani sono veri. Tutte le nostre scuole evangeliche fanno a gara per frequentare le nostre scuole. Ecco, noi iniziamo dei bambini lì, iniziano dei bambini, e i bambini portano la salvezza nei villaggi, entrano dall'asilo, abbiamo l'asilo nella chiesa sua, anche questo è stato fatto, un asilo stupendo dove se voi volete potrete sostenere un bambino allo studio, sono bambini poverissimi, musulmani, che entrano nell'asilo e escono che sanno la Bibbia, conoscono i versetti a memoria e cantano solo canzoncine cristiane. Poi vanno a casa e le insegnano ai genitori. I genitori poi dopo si incuriosiscono, spesso si dà anche da mangiare perché pensano a questo, a dare del riso, a dare del cibo, perché si occupano di tutte le vedove nel quartiere. Intorno alla chiesa di François adesso ci sono 7 moschee. Da quando abbiamo costruito. Sono venuti in 7, ma a noi non ci fa paura.
anche il numero 7 è il numero perfetto, adesso sta a noi di crescere ancora di più. E vi dico un evangelista, l'evangelizzazione sono migliaia di persone, con suo amico Aaron, che è un ex figlio di Iman, che è un potente nel mondo musulmano. A 9 anni bastava che ti guardasse per farti morire, è mio amico e vi assicuro che ha una grande personalità, è un uomo straordinario che si è convertito all'Evangelo, il Signore l'ha chiamato e si è convertito, è stato abbandonato da tutti, ha dovuto scappare all'estero e sa benissimo l'italiano perché ha girato il mondo per la fede. Un giorno che era in Italia lavorava per la Moretti, era amico con il padrone della Moretti, gli ha detto: adesso Aaron devi tornare nel tuo paese e evangelizzare. Il Signore l'ha visitato in un modo potente, è tornato nel suo paese al ministero di guarigione e lavorano insieme in coppia. Lui evangelizza, educa biblicamente, Aaron chiama a salvezza le persone, prega per loro e guariscono, come negli Atti degli Apostoli. I ciechi vedono, i sordi sentono, i paralitici camminano. Questa è la vita che c'è in Burkina fanno i fratelli, sono dei veri eroi. Lavorano giorno e notte, voi dovreste vedere come lavorano. Sono eroi come voi qua a Napoli. E io stimo tutti quelli che servono il Signore in questo modo. Adesso l'ISIS ha cercato di mettere le mani sul Burkina Faso. Diciamo che il nord del Burkina Faso è più da guardare, sono un po' più strani. Allora cercano di entrare dal nord, ma grazie a Dio veglia sul Burkina Faso, perché il Burkina Faso sarà un paese cristiano, lo sappiamo, il Signore ce l'ha rivelato, e così si combatte alle frontiere, ci sono molti morti. Quando io ero lì, subito dopo partito, ci sono stati 2 attentati dove sono morti tantissime persone, e un attentato è stato fatto in un bar che si chiama Cappuccino, e l'avevo visto, e c'era vicino un ristorante italiano. Pertanto i missionari sono scappati, quasi tutti, perché hanno paura, ma io quando vado lì non ho paura, perché so che la mia vita è nelle mani di Dio e non sarà nessuno che mi ucciderà se non è Dio che lo decida. Pertanto se devo esserci ci sono, e non ho mai avuto paura. Ma voi dovete capire che se l'ISIS guadagna il Burkina Faso vuol dire che ha guadagnato tutto l'ouest dell'Africa, vuol dire che entra nell'Africa con potenza, e questo i burkinabè cristiani non lo vogliono. Sono molto uniti tra di loro, fanno delle preghiere incredibili e sono consacrati al 100%, veramente lavorano a 360 gradi. Ed è una gioia essere coinvolta in questa visione. Noi siamo strumenti, ma io spero che con il mio parlare il Signore tocchi il cuore di alcuni giovani per consacrarsi davvero come si deve, in modo che, convertita io a 27 anni, mio marito ne ha 70, adesso il Signore ci manda a fare i missionari. Mi sembra, ha detto mio marito, siamo come Mosè, ha iniziato 80 anni, noi un po' meno. Il Signore manda quando vuole, fa quello che vuole. Pertanto questa è l'opera di Dio in Burkina Faso. Il Signore sia lodato. Alléluia. Gloire à Dieu. Gloria a Dio. Je voudrais ce soir dire merci au Seigneur pour la grâce qu'il me donne d'être là. Voglio dire grazie al Signore per la grazia che mi dà di essere con voi. Merci au pasteur. Grazie pastore. C'est Antonio. Antonio. Vitale, c'est ça. Je ne sais pas si je prononce bien. Sì, giusto. Parce que mon italien Il mio italiano. est imparfait. Merci, nous avons été avec lui, je pense que c'est la semaine passée. La settimana scorsa siamo stati con lui a Santa Lucia. Et c'était vraiment une belle soirée que È nous avons stata passée una là-bas. serata che non dimenticheremo. Et après, nous avons passé le temps à parler de E lui, dopo abbiamo parlato di lui in continuazione, noi, pour son accueil. della sua accoglienza. Et on a voulu connaître son époux, ses E enfants. lui voleva conoscere sua moglie. On les a Io ho connus ce avuto soir. piacere di conoscerla, l'ha conosciuto stasera. Et c'était une joie de voir ses Ed enfants è aussi. una gioia di vedere i suoi figli. Et d'être là ce soir avec specialmente vous.
Que le Seigneur vous Che il bénisse Signore vi abondamment. benedica abbondantemente. Alors je ne serai pas long. Non sarò lungo, N'ayez pas peur. non abbiate paura. C'est vrai qu'un Africain devant un micro, c'est très È vero dangereux. che un africano davanti a un microfono è pericoloso, Surtout quand il n'y a pas de montre quelque part. specialmente che non vedo orologio, Alors, mais je vais être court, s'il vous ma plaît. sarò Dieu. corta. Et je vous apporte les salutations du président de l'Assemblée de Dieu du Burkina Faso, Salutazione del presidente del Burkina Faso, le président des Assemblées de presidente Dieu. delle Assemblee di Dio, Voilà. Et de son e épouse. di sua moglie. Il m'a dit de vous Mi ha saluer detto di salutarvi parce que je suis là pour mon fils qui est perché malade. sono qua per mio figlio che è ammalato. Mon fils Joshua qui a une Mio maladie figlio qu'on ne peut pas Joshua soigner en Afrique. ha una malattia Qu'on ne peut pas soigner che en non si Afrique. può curare in Africa. Et par la grâce de Dieu, Grazie a Dio. vous avez été le canal par Poi lequel nous siete sommes stati il venus. canale per il quale noi siamo arrivati. Parce qu'en Italie, il peut être soigné. In Italia può essere salvato. Et mon fils, beaucoup de temps, il me demande, Mio je suis enfant, figlio molte volte mi chiede pourquoi Jésus ne me guérit pas? perché Gesù non mi guarisce. Parce qu'il vient avec moi Perché lui dans nos viene campagnes con me d'évangélisation, nelle campagne di evangelizzazione, il y a des guérisons vede le instantanées. guarigioni, vede i miracoli. Et il me demande, mais attends, Mi chiede, ma insomma, pourquoi pas moi? perché a me niente? Et puis je lui ai dit, E gli ho risposto, le Seigneur le fera il Signore lo farà en son temps, nel suo tempo, à sa a manière, modo suo, comme il veut, come lo vuole lui, parce qu'il est souverain, perché è sovrano, parce que toi, perché tu tu n'es pas chrétien parce que tu es non fils sei de pasteur. cristiano perché sei figlio di pastore, Non, tu dois avoir tu ta devi propre avere la expérience tua propria esperienza, et pouvoir rencontrer Jésus per personnellement. incontrare Gesù Et tu dois avoir personalmente un e devi témoignage. avere la tua testimonianza. Et moi, je considère notre venue à Naples comme un miracle. Considero la venuta a Napoli come un miracolo. Parce que pour qu'une famille se déplace en Nessuna Europe, famiglia si sposta in Europa avec ces lois qui con sont le contre leggi che l'immigration, adesso stanno facendo per et nous sommes venus pour raison de e tourisme specialmente che siamo venuti per ragioni di turismo incroyable. incredibile. Que le Seigneur vous Il bénisse. Signore vi benedica. Je vous apporte les salutations de mon église, Shekinah Le Wenziri. salutazioni della mia chiesa Shekinah Wenziri. Et grâce à vos prières, nous Grazie sommes alle dans un vostre quartier preghiere, noi siamo in un musulman, quartiere musulmano, mais nous avançons ma noi andiamo avanti très difficilement, con difficoltà. mais avec le Seigneur, nous avons la Con victoire. il Signore abbiamo la vittoria. Actuellement, mon fils Attualmente mio figlio et mon épouse sont à e mia l'hôpital. moglie sono in ospedale. Depuis hier, ils ont été Da internés ieri sono stati pour préparer les dossiers, faire les sono examens, entrati préparer les perché choses. deve preparare un dossier per essere pronto per ricevere il midollo spinale. Parce qu'aucun de nous n'est Perché compatible. purtroppo hanno fatto gli esami e nessuno di loro è compatibile con Mais il nous n'avons pas peur. ma non abbiamo paura. Parce que nous savons que quand Dieu Perché agit, sappiamo che quando Dio agisce, il agit parfaitement. agisce perfettamente. Alléluia. Alleluia. C'est un plaisir pour moi È d'être un là. piacere per me di essere qua. Et un honneur È un onore que vous me faites, pasteur. che mi fa il Que pastore. le Seigneur vous bénisse. Che il Signore ti benedica. Alors on va se tenir debout, Alziamoci, si ça ne vous se gêne non pas. vi dispiace. Nous allons lire un passage de la parole de Passo Dieu. della parola di Dio. Nous le lisons dans Marc au chapitre Leggiamo a 5, Marco 5, du verset 1 au verset dal 20. versetto 1 al versetto 20. Marc, le chapitre 5, Marco 5, verset 1 à 20. dall'1 al 20. Allez-y. E giunsero all'altra riva del mare nel paese di Gerasi. E come Gesù fu smontato dalla barca, subito gli venne incontro dei sepolcri un uomo posseduto da uno spirito immondo, il quale nei sepolcri aveva la sua dimora e neppure con una catena poteva più alcuna tenerlo legato, poiché spesso era stato legato con ceppi e con catene, e le catene erano state da lui rotti ed i ceppi spezzati, e nessuno aveva forza di domarlo. E di continuo notte e giorno fra i sepolcri e su per i monti andava urlando e percottendosi con delle pietre. E quando ebbe veduto Gesù da lontano, corse e gli si prostrò dinanzi. E dato un gran grido disse: Che v'è fra me e te, o Gesù, figliol dell'Iddio Altissimo? Io ti scongiuro, in nome di Dio, di non tormentarmi, perché Gesù gli diceva: Spirito immondo, esci da quest'uomo. E Gesù gli domandò: Qual è il tuo nome? Ed egli rispose: Il mio nome è Legione, perché siamo in molti. E lo pregava con insistenza che non li mandasse via dal paese. Or qui sul monte stava a pascolare un gran branco di porci. E gli spiriti le pregarono dicendo: Mandaci nei porci perché entriamo in essi. Ed egli lo permise loro. E gli spiriti immondi usciti entrarono nei porci, e il branco si avventò giù al precipizio nel mare.
Era circa 2000 si affogarono nel mare e quelli che li pasturavano fuggirono e portarono la notizia in città e per le campagne. E la gente andò a vedere ciò che era avvenuto. E vennero a Gesù e videro l'indemoniato seduto, vestito, in buon seno, lui che aveva avuto la legione, e si impaurirono. E quelli che avevano visto raccontavano loro ciò che era avvenuto all'indemoniato e il fatto dei porci. Essi presero a pregare Gesù che se ne andasse dai loro confini. E come egli montava nella barca, l'uomo che era stato indemoniato lo pregava di poter stare con lui. E Gesù non glielo permise, ma gli disse: va a casa tua, dei tuoi, e racconta loro le grandi cose che il Signore ha fatto per te, e come egli ha avuto pietà di te. E quello se ne andò e cominciò a pubblicare per la Decapoli le grandi cose che Gesù aveva fatto per lui, e tutti si meravigliavano. Amen. Asseyez-vous s'il vous plaît. Sedetevi pure. Gloire à Dieu. Gloria a Dio. Cet homme Quest'uomo rappresenta l'histoire de beaucoup d'hommes la modernes. storia di molti uomini moderni. Si on lit dans Luc au chapitre 8, Siamo in Luca, capitolo 8, du verset 26 au verset 39, 26 al 39, Luc nous dit Luca dice que cet homme possédé che quest'uomo posseduto était un homme de la ville. era un uomo di città, della città. Alors, comment un homme de la È ville possibile che un uomo della città peut devenir possa diventare un homme des un cimetières? uomo che vive nei cimiteri? Comment ça se fait Come è possibile qu'un homme de la che ville, un uomo della città, un homme moderne, un uomo moderno, devienne un homme diventi un uomo qui vit che vive parmi les morts, in mezzo ai morti, dans les nel cimetières, cimitero, avec les morts? con i morti? On n'a pas besoin de réfléchir beaucoup Bisogna di riflettere molto pour comprendre que cet homme, per capire che questo à un moment donné de sa a un vie, certo punto della sua vita a ouvert une porte ha sicuramente aperto una porta à l'ennemi al nemico dans sa vie. nella sua vita. C'est pourquoi il a été possédé de Era démons. posseduto dai demoni. Et je voudrais te dire ce soir, Voglio dirti stasera, n'ouvre pas de portes dans ta non vie. aprire porta nella tua vita. Fais attention, Stai attento. n'ouvre pas de Non portes. aprire porte. Quand on regarde autour de nous, Guardiamo intorno a noi, on peut voir des gens, possiamo vedere delle persone, des SDF par exemple, des sans domicile quelli fixe, senza domicilio fisso, des dei clochards, barboni, des gens della qui gente un jour dans leur un vie giorno, un tempo, ont ouvert une porte. hanno aperto una porta. Il y a des personnes Ci sono persone qui ont bu peut-être un verre de bière, che forse hanno d'alcool, iniziato a bere un bicchiere d'alcol, et puis après une e bouteille, poi una bottiglia, après deux, poi due, après trois. poi tre. Des hommes intelligents, Uomini intelligenti, des hommes intelligents uomini intelligenti qui sont devenus che sono diventati de l'oc dans la société, dei poveri, des problèmes de la société. problemi per la società. Parmi tous ceux qui sont à la rue, Tutti quelli che sono per il y a des gens intelligents ci sono gente qui avaient une famille, avevano una peut-être qui famiglia, avaient un travail forse avevano un lavoro et qui ont tout perdu e hanno perso ogni cosa parce qu'ils ont ouvert une porte. perché hanno aperto Une porte à l'alcoolisme, Una porta all'alcolismo, une porte à la pornographie, una porta alla pornografia, une porte una porta à la drogue, alla droga, une porte quelque part. porta per qualsiasi Et cosa. aujourd'hui, Oggi ils sont devenus un sono problème. diventati un problema. C'est per la pourquoi società. nous devons faire attention, Ecco perché dobbiamo stare attenti, surtout la jeunesse aujourd'hui. specialmente i giovani di oggi. Ah, ils disent non, ça c'est juste pour s'amuser. Solo per divertirsi. Un peu de drogue, non, Un po' di droga, c'est juste non pour ha une mai fatto soirée. male a nessuno, per C'est juste pour une sera. soirée. Quand tu donnes un doigt à l'ennemi, Tu dai un dito al nemico, il prendra tout le bras ti prenderà tutto il et bientôt braccio, tout le e corps. poi tutto il corpo. N'ouvre pas de portes. Non aprire delle porte. Oh non, c'est juste pour un temps. È solo per un momento. Ne le fais pas. Non farlo. N'ouvre pas de portes. Non aprire le porte. Cet homme a ouvert une porte. Quest'uomo ha aperto delle Il a été possédé par des démons. posseduto dei demoni. Et les démons E i demoni l'ont fait changer de l'hanno position. fatto cambiare completamente posizione. Et c'est ce que le Satan veut, l'ennemi veut. L'ennemi de nos âmes veut te faire changer de position. De la ville, Dalla città il est devenu un homme de è cimetière. stato un uomo di cimitero.
Et dans la parole de Dieu, Nella parola di Dio on voit beaucoup de personnes vedono molte qui ont persone changé de che hanno position. cambiato completamente L'apôtre Paul a posizione. dit L'Apostolo Paolo que ha detto beaucoup ont commencé par che l'esprit, molti hanno iniziato dallo spirito ils ont fini par la e hanno chair. finito con la carne, Parce que certainement, perché sicuramente l'ennemi a fait une il œuvre dans nemico leur ha vie. fatto un'opera nella loro vita. Cet homme Quest'uomo est un exemple è un esempio pour nous per aujourd'hui. noi oggi, Le vivant parmi les morts. il vivente in mezzo ai morti. Les anges avaient demandé aux femmes, E quando pourquoi cherchez-vous le vivant parmi les morts? Gesù, perché cercate i viventi in mezzo ai morti? Mais ce vivant Ma il vivente était parmi les morts. era in mezzo ai morti. Alors je vous dis ce qu'il faisait là-bas. Io vi dico cosa faceva lì. La Bible nous dit La parola dice que cet homme, che quest'uomo dans le cimetière, nel cimitero avait fait de ce cimetière aveva fatto di questo cimitero son il territoire. suo territorio. Il le Lui défendait. lo difendeva. La Bible dit que personne ne pouvait passer par là Nessuno poteva passare dal parce qu'il cimitero, faisait peur. perché lui faceva paura. Personne Nessuno ne voulait passer par là. poteva passare da lì. C'était son Era territoire. il suo territorio. Il dépensait toute son énergie, Lui metteva tutta la sua Toutes energia, ses forces, tutte le sue forze, toute sa puissance. tutta la sua potenza pour garder ce per territoire. guardare questo territorio. Mais qu'est-ce qu'il y a dans un cimetière? Ma che cosa faceva nel cimitero? Qu'est-ce qu'il y a? Cosa c'è? À dépenser toute son énergie Per spendere tutta l'energia pour protéger un per cimetière. proteggere un cimitero. Aujourd'hui, Oggi, si nous ouvrons des portes se noi apriamo delle porte dans notre vie, nella nostra nous vita, allons travailler lavoreremo pour ce qui n'a pas de valeur. quello che non ha valore. Nous allons dépenser notre énergie Spenderemo le nostre energie dans ce qui n'a pas de valeur. cose che non ha Et valore. aujourd'hui, malheureusement, Oggi purtroppo dans beaucoup d'églises, in molte chiese beaucoup de chrétiens molti cristiani dépensent leur énergie, spendono le loro leur energie, force, le loro forze, leur argent, le loro soldi, leur intelligence la loro intelligenza dans ce qui n'a pas de in valeur. quello che non ha valore. À quoi ça sert A cosa serve d'avoir les richesses de di ce avere le monde ricchezze di questo mondo si nous ne pouvons pas faire l'œuvre de se Dieu non riusciamo a fare l'opera di Dio avec ces richesses-là? con queste ricchezze? À quoi ça A sert cosa serve? d'être béni Essere benedetti si la maison de Dieu se la casa di ne peut pas Dio profiter de cette non bénédiction? può approfittare di questa tua benedizione. À quoi A cosa sert-il serve d'avoir une di avere connaissance una conoscenza si l'Église de Dieu se la Chiesa di ne peut Dio pas bénéficier de cette non può connaissance-là? beneficiare della tua conoscenza, Beaucoup de chrétiens della tua aujourd'hui intelligenza. Molti mettent toute cristiani leur oggi énergie mettono tutta la loro energia dans ce qui n'a pas de in valeur. quello che non ha valore. C'est pourquoi Jésus a dit, Ecco perché Gesù ha faites detto, attention, state attenti, faites attention. state attenti, Il faut garder votre argent tieni i tuoi soldi là où la rouille et la teigne, où les e voleurs stai ne peuvent attento pas. dove lì c'è la ruggine e i ladri, Oui, perché lì, si tu es chrétien, se tu sei cristiano, ton énergie, ta la tua force, ta energia, puissance, la tua forza, la tua ta potenza, vie, la tua vita ton temps stessa, il tuo tempo doit être consacré à deve l'éternel. essere consacrato all'Eterno. Même au travail, Anche al lavoro, tous tes collaborateurs doivent tutti i tuoi témoigner collaboratori devono testimoniare che tu es un chrétien. che tu sei un cristiano, un chrétien un fidèle. cristiano fedele, Parce que tu parles de Jésus. perché tu parli di Gesù, Tu confesses Jésus. tu confessi Gesù, Ta vie, la tua vita, ton temps, il tuo tempo, ton porte-monnaie, il tuo portafoglio, parle de Jésus. parla di Gesù Et travaille pour Jésus. e tu lavori per Gesù. Un jour, Un giorno nous allons partir. noi On va tous partir d'ici. andremo via da questo mondo, Nous allons partir seuls, andremo via soli, comme nous sommes venus. come siamo venuti, Seuls, soli, les mains vides. le mani vuote. Où sont ces empereurs Dove sono gli imperatori qui ont conquis che des hanno territoires, conquistati enormi qui territori, ont bâti des territoires, des che empires, hanno costruito degli des empires? imperi? Ils sont morts Sono morti seuls, soli, enterrés, seuls. sepolti soli, Et beaucoup ont laissé derrière eux e des hanno ruines, lasciato dietro di loro delle des rovine, ruines. delle rovine. Ils ont travaillé Hanno lavorato pour ce qui n'a pas de valeur. per quello che non aveva nessun valore. Que le Seigneur nous Che il aide. Signore ci aiuti. Cet homme Quest'uomo était le gardien de ce era il cimetière. guardiano del cimitero, Il défendait ce qui n'a pas de valeur. difendeva tutto quello che non aveva Et la valore. troisième chose qu'on peut voir, La terza cosa che dans la vie de cet possiamo homme, vedere nella vita di quest'uomo il se meurtrissait, è che lui si feriva, il se faisait du si mal. percuotava, Et quand il se fait du e mal, quando si faceva del male il était content. era felice, Il prenait plaisir prendeva piacere à a se farsi faire del du male. mal.
Et la Bible nous dit qu'il se faisait du mal Dio dice che si faceva del male avec les con pierres. delle pietre. Alors ça veut dire quoi? Vuol dire che cosa? Alors les moyens avec lesquels doit se faire du mal, Lui si faceva del male, il les trouvait. le trovava lì, C'était à portée de era main. portato di mano. Et aujourd'hui, E oggi nous avons à portée de main abbiamo alla nostra portata di mano beaucoup de choses molte cose qui peuvent nous faire du che mal. ci faranno del male. Et malheureusement, Ma purtroppo beaucoup de personnes les prennent, ces molte pierres. persone le prendono. Ce sont des queste pierres de destruction Sono pietre di distruzione que beaucoup che ont molti entre leurs mains. hanno tra le loro mani. Et aujourd'hui, Oggi Internet est une pierre internet è una pietra de bénédiction, di benedizione, aussi de ma malédiction, anche di maledizione, qui peut che élever, può qui innalzare peut aussi e détruire. che può distruggere. C'est un couteau à double tranchant. Ha un coltello a doppio taglio, Mais malheureusement, ma purtroppo on a vu beaucoup de jeunes abbiamo visto molti giovani qui, en utilisant cet che outil, utilizzando questo strumento se sont perdus si sono persi dans des choses qui ne glorifient pas le nelle Seigneur, cose che non glorifica Dio. dans des jeux. Nei giochi Il y a un jeu, c'è un gioco, je ne sais pas si c'est arrivé en Italie, le non so se- Pokémon. se arriva- Pokémon. il Pokémon, Incroyable. se è arrivato in Italia. Vous vous demandez, mais comment Incredibile. des hommes Ma voi intelligents vi chiedete come fanno gente peuvent tomber dans un truc comme ça? possono cadere in Il y a des gens, del il y a des gens, même en Sono conduisant, persone che anche guidando ils cherchent cercano, tout en conduisant. guidando il Pokémon, Ils jouent. giocano. Et j'ai vu quelque part dans les médias Abbiamo 5000 visto personnes nei media più di 5.000 persone sur une place su una piazza pour ce jeu. per questo gioco. Personne ne parle à son voisin. E Tout le monde nessuno était parlava consacré. tra di sé, erano tutti attaccati al cellulare. C'est une pierre de destruction. È una pietra di distruzione. Pourquoi? Perché? Pourquoi? Perché Passer le temps passare del tempo dans ces in choses queste cose qui ne nous conduisent che nulle non part. ci portano da nessuna parte. Où est le temps pour lire la parole? Il tempo per leggere la Où parola. est le temps pour la prière? Dove è il tempo per la Où est preghiera? le temps pour la communion Dove è il fraternelle? tempo per la comunione fraternale? Le temps pour se retrouver à une réunion de prière comme ça, Una riunione come questa, comme vous le faites. come voi fate. Ce temps-là, Questo tempo. beaucoup ne l'ont plus. Molti non ce l'hanno più. Pourquoi? Perché? Parce qu'il y a beaucoup de pierres Perché ci sono molte de pietre destruction di distruzione dans la main de beaucoup de nella mano chrétiens. di molti Et de cristiani. leur, parce que ce que l'ennemi veut, Quello che il nemico vuole c'est que toi tu è che t'autodétruises. tu ti autodistrugga. Parce que cet homme Perché s'autodétruisait. quest'uomo si C'était une autodistruggeva. autodestruction. È autodistruzione. Et ce que l'ennemi veut, c'est que tu E quello che t'autodétruises. il nemico vuole che tu Il ti met entre les mains, tes ti mains, mette nelle mani les pierres delle pietre pour détruire ton foyer, che tu possa distruggere pour la tua détruire ta vie famiglia chrétienne, o distruggere la tua vita pour détruire la cristiana, communion per fraternelle. distruggere la comunione Toutes ces fraterna. pierres sont entre nos Tutte mains. queste pietre sono tra le C'est pourquoi nous devons faire Ecco attention. perché dobbiamo stare attenti. Cet homme prenait plaisir Quest'uomo prendeva piacere à se faire du a mal. farsi del male. Vous savez, j'ai vu une personne, par exemple, qui Sapete, ho visto una Chi si persona droga? che si drogava, il est venu à è l'église. venuto in chiesa, Je lui ai dit, gli ho detto, tu peux sortir de là. tu puoi uscire da questa Il a dit, chiesa. pasteur, Ha detto, pastore, c'est trop tard. è troppo tardi, Je ne peux plus non sortir. posso più uscirne. Il était content Era felice de sa situation. della sua situazione. Tant qu'il avait de la drogue, Finché ha avuto la droga il n'y a pas de non problème. c'era nessun problema. Il était content Era felice en se faisant du mal. facendosi del male. Et malheureusement, beaucoup Purtroppo sont arrivés là. molti sono arrivati Ils se font du a mal. questo stadio. Font Si du fanno mal del à leur male, épouse. fanno del male ai Font loro du mal mogli, à leur mari. fanno del male ai Font loro du mal mariti, à leurs enfants. fanno del male ai loro figli. Mais ils sont tellement égoïstes E sono talmente qu'ils ne egoisti se rendent pas non compte si rendono neanche que ce sont des conto pierres que le che sono diable a mis dans leurs pietre che mains il diavolo ha messo nelle loro mani pour détruire ce qu'ils ont per construit distruggere quello che avevano costruito avec beaucoup de con sacrifices. molti sacrifici. Et les hommes étaient incapables de Gli l'aider. uomini erano incapaci di Nous pouvons aiutare. être dans une situation Il problema in queste où les gens situazioni sont incapables de è nous che aider. le persone sono incapaci di aiutare. Mais dans la vie de cet homme Ma nella vita di questo uomo qui criait che gridava, et que personne ne pouvait s'approcher, nessuno poteva avvicinarsi, il y avait un autre cri c'era anche un altro grido, que personne ne pouvait entendre. nessuno poteva sentire. Il y avait dans son C'era cœur, nel suo au cuore, plus profond de nel lui-même, profondo di se stesso, un cri un grido, que personne ne un pouvait grido che entendre. nessuno poteva sentire. Il disait en lui, Diceva in se stesso, qui va me sauver? chi mi salverà?
Chi mi sortira di chi là? mi tirerà fuori da questa Parce que situazione. moi, je ne peux pas. Perché io non posso da Et solo. les hommes aussi ne E peuvent gli pas. uomini non possono. Mais qui va me Chi sauver? mi salverà? Il y avait C'era le cri d'un il cœur grido di que personne ne pouvait che entendre. nessuno poteva Et sentire. aujourd'hui, Oggi quelqu'un peut avoir dans son può cœur avere nel suo cuore un cri de un grido désespoir di disperazione que personne ne peut che comprendre. nessuno può capire. Une femme peut Una avoir donna può un cri de avere un désespoir grido dentro que son mari ne comprend che pas. il marito non può neanche C'est tellement capire. profond È talmente profondo que personne ne peut comprendre. che nessuno lo può capire. Un homme peut avoir dans son Un uomo cœur può avere nel suo un cuore un cri grido de désespoir. di Il te disperazione. dit, qui va m'aider? E dice dentro di sé Chi me mi sortira de là? Chi mi tenerà fuori da Mais il y a questa personne situazione? qui comprend. Non c'è nessuno che mi capisce. Au contraire, Al contrario, nous les humains, nous jugeons. noi uomini giudichiamo, Nous jugeons. Voyons ce qui est vediamo négatif. quello che è negativo. Or, quelquefois, A volte dans ces choses in négatives, queste cose negative il y a un cri de c'è un désespoir. grido di disperazione. Parmi toutes les prostituées In mezzo alle et tous ces prostitute, prostitués, nei prostituti, il y a des gens là-bas ci qui ont un sono cri de delle désespoir. persone che gridano dentro. Parmi tous ces In homosexuels, mezzo a tutti gli il y en a parmi eux qui ont un cri de désespoir. che gridano. Qui me sortira de là? Chi mi tirerà fuori da questa situazione? Parmi tous ceux qui sont en prison, Tutti quelli che sono in prigione. il y a des gens là-bas Ci sono delle persone qui ont un cri de désespoir. che gridano dentro. C'est pourquoi le chrétien Perché il cristiano ne doit pas juger. non deve giudicare. Non, on doit avoir du discernement, Devi aver discernimento. mais on ne doit pas condamner les Ma gens. non dobbiamo condannare. Oh, une telle Oh, personne questo qua, questo ne pourrait jamais être non sauvée. potrà mai essere Non, salvato. nous devons témoigner. Noi dobbiamo testimoniare. Même à ceux qui semblent Anche a quelli durs, che sembrano duri, blasphémateurs, che bestemmiano. nous devons leur dire, Noi dobbiamo dire a loro, il y a un espoir. c'è speranza. Alléluia. Dans le cri de cet homme, Il grido di ce questo cri du uomo, cœur, in quel grido il y a del quelqu'un cuore, qui l'a c'è entendu. qualcuno che l'ha ascoltato. Il s'appelle Si Jésus. chiama Gesù. La Bible nous dit La Bibbia qu'il a dit à dice ses disciples, che ha detto ai suoi discepoli, allons sur l'autre rive. andiamo all'altra riva. Quand on lit dans Matthieu chapitre Quando si 14, legge in Matteo 14, c'est après le miracle des pains et des poissons quello dei pani e dei que pesci, Jésus a dit, Gesù dice, allons sur l'autre andiamo rive. sull'altra riva. Qu'est-ce qu'il y avait sur l'autre Cosa rive? c'era sull'altra riva? Il a entendu un cri Gesù aveva sentito il que grido personne ne che pouvait nessuno comprendre. poteva sentire. Lui, il a compris. Lui l'ha sentito. Et ils ont pris le bateau, Hanno preso la barca. que ce soit dans Matthieu 14 ou dans Marc 5, o in Marco 5. une tempête s'est La levée tempesta si alza pour essayer d'empêcher le Fils de per Dieu. impedire il figlio di Dio. Mais rien ne peut Niente l'empêcher. può fermare il figlio di Dio. Rien ne peut empêcher Jésus Niente può impedire a Gesù de répondre à ce di cri de cœur. rispondere ai gridi del cuore. Et si ce soir, E se stasera il y a quelqu'un qui a un cri qualcuno che ha un grido que interiore personne ne peut che comprendre, nessuno può capire, Jésus est là ce Gesù è soir là stasera et rien ne l'arrêtera e niente lo fermerà pour répondre à ce per cri. rispondere al vostro grido. Il est là ce È soir. lì stasera. Il est toujours È été ici. sempre stato qui. Jésus a pris ce Gesù bateau, ha preso la barca. la tempête se La levait, tempesta si alza. il a arrêté la Ha tempête fermato la tempesta. parce qu'il doit répondre à ce Perché cri. deve rispondere a quel grido. Il doit chercher cet homme. A cercare quell'uomo. Dans Matthieu chapitre Matteo 14, 14 il a fait le miracle ha fatto il des miracolo 5 pains et des 2 poissons. dei pesci e dei Il pani. y avait 5000 hommes, 5.000 uomini, sans compter les femmes et les senza enfants. contare le donne e i bambini. Il les a laissés Li ha partir lasciati partire. parce qu'il y a une Perché personne una persona qui a besoin de lui. aveva bisogno di lui. Si tout le monde était juste dans ce Tutti monde fossero giusti in et que questo tu étais le mondo, seul e che pécheur, tu fossi il solo peccatore, Jésus serait venu pour Gesù toi. sarebbe venuto per te. Si tout le monde était Se juste tutti fossero giusti et que moi j'étais le seul e io pécheur, fossi il solo peccatore, Jésus serait venu pour Gesù moi. sarebbe venuto per me. Il laisse 5000 hommes, Lui lascia 5.000 sans compter les femmes et les senza enfants. contare donne e Il va à la bambini. recherche de cet Va a homme, cercare quell'uomo, de l'homme des l'uomo cimetières, dei cimiteri, l'homme des morts, l'uomo dei morti, l'homme qui est désespéré, l'uomo disperato, l'homme qui n'a plus l'uomo che d'avenir. non ha più futuro. Jésus va vers E lui. Gesù va da lui. Ce soir, il vient vers toi. Stasera viene da te. Alléluia. Alleluia. Et quand il arrive, E quando arriva, cet homme vient vers lui. quest'uomo viene En courant, verso di lui correndo. il pensait Pensava que c'était une autre personne. che era un'altra, Parce qu'il est venu pour défendre perché era venuto une autre personne per difendere il suo qui territorio. violait son territoire. Perché vedeva in Gesù uno che entrava nel suo territorio. Et les démons ont reconnu E i Jésus. demoni hanno riconosciuto Gesù. Il s'est prosterné devant Si Jésus. hanno fatto prosternare lui davanti. Alléluia.
quand il s'est prosterné, quando si sono les démons si è ont commencé prosternato, à i négocier demoni hanno cominciato a negoziare con les Gesù. termes de leur I évacuation. termini per quali dovessero uscire. Ils ont commencé à Hanno négocier cominciato parce qu'ils savaient qu'il ne a peut pas rester negoziare là. perché sapevano che non avrebbero potuto rimanere. Est-ce que tu es venu nous tourmenter avant le temps? Ma tu sei venuto a tormentarci prima del Gesù tempo? dit, sors. E Gesù dice, esci. Combien vous êtes? Quanti siete? Légion. On Legione. est très nombreux. Siete numerosi. Jésus dit, Gesù dice, libérez-le. sia liberato. J'ai entendu son cri. Io ho sentito il suo grido. J'ai vu sa Io ho visto souffrance. la sua sofferenza. J'ai vu sa Io ho souffrance. visto la sua sofferenza. J'ai compris son Io ho désespoir. capito la sua disperazione. Aujourd'hui, Oggi sortez de cet homme. uscite da quest'uomo. Alléluia. Il n'a rien fait pour mériter Non ça. ha potuto fare niente per Nous n'avons rien fait pour mériter la Non grâce de Dieu. abbiamo fatto niente per meritare la grazia Il n'a rien di fait. Dio. Non ha fatto Et toi, tu n'as rien fait. Tu non hai fatto niente. Tu ne mérites rien, je ne mérite Non meriti rien. niente, io non merito Mais niente. Jésus vient Ma Gesù viene pour nous donner notre per dignité. darci la nostra dignità. Les démons sont sortis. I demoni sono usciti. Cet homme était nu. L'uomo era nudo. C'est ce que l'ennemi veut. Ecco cosa vuole il nemico. Enlever ta dignité. Toglierti la tua dignità. Ta dignité de père de La famille. dignità di padre di famiglia. Ta dignité de mère de La tua famille. dignità di madre di Ta dignité La tua dignità dans la société. nella società. Ce que l'ennemi veut, Quello che il nemico vuole c'est que tu sois è nu, che tu sii nudo, sans dignité. nudo, senza dignità. Quand cet homme a été libéré, Quest'uomo è stato liberato. la Bible nous dit que tous les gens de la ville sont venus le Tutti trouver. quelli della città sono venuti a trovarlo. Il était vêtu. Ma lui stava bene. Il Era était vêtu. vestito, La dignité, la dignità, Jésus-Christ te la restaure. Gesù te la restaura. Jésus-Christ restaure. Gesù restaura. Il rend à l'homme la dignité. Rende all'uomo, alla donna la dignità. Il lui donne sa dignité à Gli dà lui. la sua dignità. Sa vie à La lui. dignità di Gesù. La vita Alleluia. in lui. Ce que l'ennemi a Quello che il détruit, nemico ha distrutto. Jésus le restaure. Gesù lo restaura. Cet homme était complètement Quest'uomo guéri. era completamente guarito. Et quand Jésus partait, Quando Gesù partiva, cet homme a dit, quest'uomo ha je detto, vais te suivre io ti voglio seguire. partout où tu vas. Ovunque tu andrai. Jésus a dit, non, E Gesù gli dice no, non. Toi, tu va. vai, Va dans ta maison. vai nella tua casa. Jésus l'envoie. Gesù lo manda. Il dit, va Vai témoigner de la a grandeur de Dieu, testimoniare della mia grandezza, de la bonté de della Dieu, bontà di Dio, de la puissance de della Dieu. potenza di Dio. Va dire Vai dans ta maison, nella tua dans ta casa, famille, nella tua dans ta famiglia, ville. nella tua città. Raconte ce que Dieu a fait pour Racconta toi. quello che Dio ha fatto per La te. grandeur de La Dieu. grandezza di Dio. Cet homme des Quest'uomo cimetières, del cimitero, cet homme inutile, quest'uomo inutile, cet homme de désespoir quest'uomo disperato est devenu un è missionnaire diventato un missionario parce que Jésus l'envoie. perché Gesù lo manda. Alléluia. Alleluia. Quand Dieu te touche, Quando Dio ti tocca il te donne un e espoir ti dà una speranza et il te restaure. e ti restaura Il élève l'homme de la e poussière rialza l'uomo dalla pour le polvere faire asseoir avec per les farlo rois. sedere con i re. Mais cet homme Ma questo ne va pas seulement dans sa maison. non va solo nella sua casa. La Bible dit, La parola dans di toute Dio la dice Décapole. che è andato nella Decapoli, La in tutta Decapole. la Decapoli. La La Décapole, Decapoli c'est un territoire è un territorio où il y a 10 villes. dove ci sono 10 città. Dans les 10 villes, Nelle 10 città cet homme quest'uomo raconte la grandeur de racconta Jésus. tutti la grandezza di Il est Gesù. devenu un È évangéliste. diventato un evangelista. Il prêche la Lui parole. predica la parola. Il proclame la bonté de Dieu. Proclama la bontà di Dio. Et tout le monde est E émerveillé tutti sono meravigliati. parce qu'on le Perché connaissait. tutti lo Mais conoscevano. comment ça se fait Ma come mai que cet homme che quest'uomo des cimetières dei est cimiteri devenu un homme, è diventato un uomo pas d'une seule ville, non di una città, mais de 10 villes? ma di 10 città? Jésus le restaure. Gesù restaura. Et c'est ce que Jésus veut faire Ed è aujourd'hui quello che encore. Gesù vuole fare ancora Quelle que oggi. soit ta situation, Qualsiasi sia la tua s'il y a un situazione, cri dans ton cœur, se c'è un grido nel le tuo seul cuore, qui le comprend, c'est Jésus. l'unico che lo capisce è Gesù. Le lion de la tribu de Il Juda, leone di Giuda, l'étoile du la matin, stella del mattino, celui qui est mort pour colui toi che è morto et qui est per te, ressuscité pour toi. e che è risuscitato per La te. Bible dit qu'il est mort pour La nos Bibbia dice che è offenses, morto pour nos offenses. per le nostre offese. Il est ressuscité pour notre È risuscitato justification. per la nostra giustificazione. Que le Seigneur vous bénisse ce soir. On va se tenir debout et nous allons prier le Seigneur. Preghiamo il Signore. Come on, continue.